Bate quattro e sa scominzia nel silenzio della strada fina e ora indormensata a sentirse dai hontan come un susio che in distanza da principio sa confuso. Ma che ingrossa, che vien suso con una furia d'uragan. E se ore, sa e arriva. Sa e spunta, sa intuneampo case, strada, ponte, campo, tutto in trona de bacan. E se ore, e se tose, e ga il viso fresco e tondo, e vien via sfidando il mondo, imbriaga e de soventù, sa vatando per i ponti, e vien suoso a quattro in riga, parche a tutti e gassiga. Largo, in rio, che sa monu. Sa la sente sulle porte, sta a guardar la bara onda. Che infuriando come è onda, urta, spense, e passa in là. Qua un vecchetto scaturio va tirandose da rio al muro. E ha una vecchia più al sicuro. Guarda e ride dal balcone. Ma è arriva e sa e passa, e il sa un refreo de vento. Sa il fracasso in tu un momento va perdendose on tan, e la strada per un punto da quel ciasso desmissiada. Quieta, straca, abbandonada. E ha se torna indormenzare. Grazie a tutti.